Buongiorno a tutti di questa sera, Angelina Mango! Angelina! Sì! Joye! Angelina! E poi è tutto momento a rincazzare tutta la grandissima orchestra, quindi portiamo dalle voci Enza Pagliara, Stefania Monciano, Donzue Maltieri, Alessandra Cagliolo e poi Antonio Amato, Giancarlo Paglialunga, Salvatore Gaglialla, poi ai tamburelli Alessandro Chiga, Roberto Chiga, Carlo Della